Ma lei ha visto in che situazioni Ciru... In che situazioni Ciru con il cielo? Che significa? Lei hanno dato che non è, perdonatemi, che non esiste più il meteo regionale, ma ci sta anche quello locale, ma lei quando era piccolino aveva il meteo locale che sentiva in televisione. Allora mi faccia il piacere non dire stupidaggine, si faccia un esame di coscienza prima di dire di non disattivare, puntini puntini. Anzi, bisogna che attivi, no, ma non il DIT alert, attivino le cellule del cervello, quelle che stanno cercando di chiudere con quelle punture sperimentali. Liquido... No, non ci credo ragazzi. Vabbè, se non sei anche tu un complottista, questo video ti farà ridere un sacco. Non ci credi? Vi racconto la mia esperienza di oggi in Umbria con IT Alert. Il mio telefono non ha suonato, avevo già disattivato IT Alert giorni fa e i messaggi di emergenza. Mezz'ora prima ho messo in modalità aereo, spento il telefono e avvolto con alluminio e fatta passare un'ora. Se può essere utile, diffondete per la prossima sperimentazione in altre regioni. Non ci avranno mai! Ragazzi, vorrei che questo messaggio fosse un fake, ma non lo è. Purtroppo sì, esistono persone così. Cos'è IT Alert? Beh, ve ne ho già parlato mesi fa in questo video e ne sta parlando un po' tutta Italia, in TV, sui social, su YouTube. Comunque, rinfresco un attimo le idee. IT Alert è un sistema, un servizio già integrato nel sistema operativo dei nostri smartphone, che siano Android o iOS, Apple, quindi non è un'applicazione, non va scaricata, non ve la fanno scaricare, ma è già integrata all'interno del sistema operativo del nostro telefono, che può essere utilissima, fondamentale in mano alla protezione civile e altri enti predisposti al suo utilizzo per aiutare nel cercare di salvare più vite possibili. Nel video precedente vi parlavo di terremoti, ma in realtà i terremoti sono l'ultimo dei motivi per cui può essere utilizzato IT Alert. I terremoti purtroppo non è possibile prevederli con largo anticipo, ma permette di comunicare alla popolazione l'arrivo di tempeste, di esondazioni, inondazioni e tantissimi altri eventi naturali in arrivo oppure in corso, per cercare di informare la popolazione sul da farsi, sul come muoversi. Ma attenzione, nei paesi in cui il corrispettivo di IT Alert è già attivo da anni, come gli Stati Uniti, come il Giappone, questo servizio viene utilizzato anche per comunicare alla popolazione di un determinato quartiere che c'è un evaso in fuga, un ladro o un qualsiasi pericolo nelle vicinanze. Quindi si tratta di un servizio già rodato, utilissimo in tutti i paesi in cui è già attivo, e quindi da oggi anche in Italia i test sono ancora in corso, ma entrerà in funzione a pieno regime entro pochi mesi, ed è un servizio che può essere anche un salvavita. Ma lo sappiamo come funzionano queste cose, ragazzi. Nonostante fossimo stati informati già da mesi di questo servizio in corso di attivazione anche in Italia, informati sul suo funzionamento, ci sono, come sempre, i complottisti che non perdono l'occasione per generare fantasiose teorie su servizi anche potenzialmente utili come questo. Il primo messaggio che avete letto a inizio video è abbastanza chiaro e ora ne leggiamo altri, perché credetemi c'è da ridere, ma anche da piangere. E perdonate i riflessi delle luci, ragazzi, ma metto anche gli occhiali perché devo leggerveli per bene. Questi sono tutti i commenti presi, a parte quello iniziale, dal mio precedente video di IT Alert, che è diventato un punto di ritrovo di complottisti. Questo utente ci dice: usate il vostro cervello, è gratis, così potrete scoprire cosa c'è veramente dietro. E io gli rispondo: chi c'è dietro? Chianese? Ciao Chianese! E C mi risponde: se non sai a cosa serve realmente IT Alert, puntini puntini puntini, il bello è che tra le righe te lo dicono loro stessi, collegandoti al link dell'allarme. Nel form da compilare dichiarano apertamente che declinano ogni responsabilità perché non è possibile prevedere catastrofi naturali. Quindi di fatto, se non serve per le catastrofi, a cosa potrebbe mai servire se 2 più 2 fa ancora 4, puntini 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 di sospensione? Ragazzi, lo ripeto ancora una volta perché a quanto pare ce n'è bisogno. IT Alert non serve solo per avvertire la popolazione prima di un disastro naturale che, oddio, in alcuni casi può essere anche previsto
come ad esempio purtroppo in Libia con la rottura delle dighe. In quel caso, secondo me, sarebbe stato possibile avvertire la popolazione, in quanto è stato dovuto a una quantità d'acqua davvero eccessiva per il periodo, per il paese. Però nel caso di T-Alert parliamo di un servizio che può essere utilizzato anche per dare dei consigli alla popolazione durante un disastro naturale, per capire come muoversi, come agire, ma anche per tante altre situazioni di cui vi ho parlato poco fa e di cui torneremo a parlare tra poco, con l'aiuto di un amico. Questo invece è un messaggio abbastanza lungo, ma credetemi, ne varrà la pena. Io invece l'ho disattivato alla grande, anche perché tutte queste allerte servono proprio per far tutto quello che lei ha elencato e che dice che... Ma metti una virgola, che non è? Puntini, puntini, puntini. Avete notato che i complottisti mettono sempre un sacco di puntini? Terremoti, alluvioni, tutto quello che sta succedendo non è solo la natura che si ribella a questi demoni che cercano di prendere il posto del creatore. E questi scienziati che devono sperimentare, che devono manovrare diabolicamente, prendersi gioco di ancora porta pazienza, una virgola, e che non gli fa venire un bel colpo questi demoni che governano dietro la politica, dietro la chiesa, dietro a tutta questa scarsa sanità che di sanità non ha più nulla. Sono loro che provocano tutto questo, puntini puntini, e ora la natura stanca ci ripaga e paga anche quello che non c'entra niente. Dice che siamo complottisti? Ben sia. Preferisco essere una complottista, una donna, ok, che sgamma i complotti. Avete capito, è un detective. Ma lei ha visto in che situazioni Ciru... In che situazioni Ciru con il cielo? Che significa? Lei hanno dato che non è, perdonatemi, che non esiste più il meteo regionale, ma ci sta anche quello locale, ma lei quando era piccolino aveva il meteo locale che sentiva in televisione. Allora mi faccia il piacere non dire stupidaggine, si faccia un esame di coscienza prima di dire di non disattivare, puntini puntini. Anzi, bisogna che attivi, no, ma non il DIT allerte, attivino le cellule del cervello, quelle che stanno cercando di chiudere con quelle punture sperimentali. Liquido... Ragazzi, in questo messaggio c'è davvero tutto. Scie chimiche, vaccino, IT alert, non manca davvero nulla. Anche l'ambiente, che poi sull'ambiente magari potremmo anche parlarne, perché lo sappiamo, l'inquinamento è un problema grave. Quindi la cosa bella dei complottisti, ragazzi, è che tra tante cose che dicono, magari una cosa la azzeccano pure, no? Perché insomma nel mucchio vai a pescare. Il problema è che loro si informano non da fonti scientifiche che per loro sono, sono il male, ma da Topolino, da terrapiatta.it, insomma da tutte fonti totalmente inattendibili. Comunque finiamo di leggere il messaggio, ragazzi non so nemmeno più a che punto ero arrivato, diti cervello, stanno cercando di chiudere, liquido fognario e tutto il resto, prima creano il problema, poi vedano la reazione, poi trovano la soluzione. Questa complottista cosa di racconta? Non voglio commentare oltre, si commenta da solo. P ci dice, tra l'altro, notate che tanti di questi complottisti non hanno il coraggio di metterci la faccia e come foto di profilo mettono sempre, cioè non mettono una foto di profilo, hanno l'iniziale del nome, quella di default di Google. Purtroppo quando sei un piccolo youtuber ignorante pensi di poter disquisire su ogni argomento senza avere la minima conoscenza in materia. Grazie. Quando ti attaccano sul personale perché non hanno delle motivazioni valide, non sanno cosa dire, quindi ti offendono. Come bambini piccoli, no? Uguale, comportamento identico. E ancora, anche in questo caso senza avatar, M ci scrive: le cose contestabili sono molte. La prima installazione di un'app non è un'applicazione, lo devo ripetere ancora una volta, che ha libero accesso al mio telefono alla rubrica senza la possibilità di scelta o di disinstallarla. La seconda è l'obbligatorietà a leggere il messaggio e rispondere al questionario appena il c'è bloccato. Non è obbligatorio rispondere a quel questionario, ragazzi, io non ho risposte, è facoltativo, ma che cosa dite? Ma cosa dicono? Scusatemi se mi metto in mezzo, ma parlo con i complottisti che lo so che stai guardando questo video, quindi parlo con te. Il c'è bloccato che secondo me è un'altra violazione della mia libertà e della proprietà. Certo, non si può parlare di Stato tiranno, ma diciamo che lo Stato italiano in questi ultimi anni ha preso gusto a bullizzare la popolazione. Ma che c'entra lo Stato? È un servizio, prendetevela con Google, con Apple che l'hanno implementato e non vi blocca il telefono, per 5 secondi vi squilla, è vero, anche se avete la suoneria disattivata, ma per il vostro bene.
e poi il telefono è perfettamente utilizzabile. Non vi inventate cose che non esistono. No, ragazzi, è davvero difficile avere una discussione costruttiva con queste menti così. Che poi no, la soluzione è semplice, se non volete essere spiati, che poi IT Alert è l'ultima delle cose che vi può spiare. Avete telefoni, avete Alexa, avete 1000 telecamere in casa, robot, tutto quanto. Beh, andate a vivere su una montagna, vendete il telefono, compratevi un vecchio cellulare senza SIM, senza niente, e allora andate tranquilli. Ma parlare di privacy con IT Alert è troppo, dai. E ancora Jay, ho sentito gente dire ma a cosa serve? Beh, la risposta è semplice, per fortuna Jay ha la risposta giusta. Il governo ci vuole tutti e 60 milioni, Vabbè, non manca mai l'occasione per attaccare il governo, giusta o sbagliata che sia, non faccio politica, non mi interessa, però come sempre questi sono commenti spiccioli. Mi fa ridere però che questi complottisti, queste menti illuminate hanno sempre la risposta vera e incontestabile per ogni situazione. E ragazzi, concludiamo con il mio messaggio preferito. Eliminato e denunciato dai carabinieri, nessun allarme disturbante è arrivato. Pace. Ah, che ti hanno detto i carabinieri quando hai denunciato IT Alert? Mi hanno chiesto come eliminarlo. Io ragazzi mi immagino i carabinieri che alla richiesta di questa persona di denunciare IT Alert gli stavano rispondendo in questa maniera. Oh, la sua storia è irresistibile, signor Babbalè, o voglio dire Simpson. Allora, batterò il tutto sulla mia macchina da scrivere invisibile. Ora ragazzi, è chiaro che utenti come quest'ultimo non sono andati realmente a denunciare IT Alert, almeno spero, perché i carabinieri gli avrebbero letteralmente riso dietro, ma molto spesso i complottisti inventano storielle come questa pur di avvalorare la loro tesi e le loro argomentazioni. Ora però ragazzi vi leggo il commento di Roberto, un iscritto del mio gruppo che ha detto tutto quello che ci sarebbe da dire su IT Alert e che spero risponda ai complottisti che se anche ora avranno il coraggio di contestare, beh signori, non posso farci più nulla. Ovviamente non vale per tutti, ma sicuramente per molti. Punto primo, avete un cellulare che dal momento in cui l'avete acceso per la prima volta sa tutto, tutti i vostri spostamenti e anche quante volte andate al bagno. Secondo, sullo stesso cellulare, dato che il vostro quoziente intellettivo è quello di un criceto, con tutto il rispetto per i criceti, avete installato 1 miliardo di app inutili e dato consensi, spesso senza neanche leggere a che serve quello a cui state dando il consenso, che coinvolgono persone in rubrica e messaggi di altri, e foto di altri, documenti e bla bla bla. Quindi avete capito il concetto. 3. Siete iscritti in almeno un social, più probabilmente 3 o 4, dove mettete vita, morte e miracoli di tutta la vostra vita e dei vostri familiari, che magari non ne sono neanche tanto contenti. Punto 4. Molto probabilmente non sapete perché non avete letto i termini e condizioni d'uso che, iscrivendovi ad un qualsiasi social, che facendo così avete formalmente e legalmente dato il permesso al proprietario del social stesso di fare praticamente qualsiasi cosa con la roba che postate, dato che a parte la proprietà intellettuale che è inalienabile avete ceduto tutti i diritti, e questo purtroppo è vero. Punto 5. Nei social pubblicate liberamente foto dei vostri figli fin dalla prima ecografia con somma gioia dei... avete capito anche qui. Punto 6. Sempre nei social, quali che siano, sparate in continuazione dove siete, soprattutto in vacanza, per la felicità dei ladri che saranno ben contenti di sapere che siete alle Maldive mentre vi svaligiano casa. 7. Fate peggio quiz di che frutta sei, vabbè, roba varia, e quindi anche in questo caso raccolgono i vostri dati personali. Punto 8. Navigate per ogni dove accettando senza neanche sapere cosa siano e a cosa servono tutti i cookie possibili ed immaginabili. Se leggeste per una volta a quanta gente state dando il permesso di infilarvi una specie di spia nel browser, forse cambiereste idea. A volte sono decine e decine di terze parti, le quali ovviamente ringraziano, e anche questo è vero purtroppo. È tutto vero ragazzi, ma sono cose ovvie che purtroppo il complottista non ci arriva o fa finta di non arrivarci. 9. Avete almeno un bancomat ed una carta di credito che traccia regolarmente e sistematicamente tutto ciò che acquistate. 10. Avete in tasca molto probabilmente diverse tessere sconto, spesso fasulle, di supermercati, benzinai e quanto altro, i quali ringraziano sentitamente per avere anche il profilo di cosa mangiate e quanto carburante consumate, senza contare il guadagno tecnicamente illecito che fanno vendendo i vostri dati a società terze, che poi sono quelle che vi telefonano alle 8 del mattino di domenica. E infatti ragazzi, il garante della privacy in questi casi dovrebbe fare qualcosa, ma
è in vacanza pure lui. 11° e ultimo punto, non avete la minima idea di come funzioni il sistema IT Alert, che usano in mezzo mondo e che utilizza un servizio che fa parte integrante del protocollo SMS dal 92 del secolo scorso, data di invio del primo SMS al mondo, il cosiddetto Cell Broadcaster. Molto probabilmente da prima che la maggior parte di chi è preoccupato per la propria privacy fosse nato, o comunque in età tale da utilizzare un telefono. Grazie per avermi dato del vecchio, vabbè, a parte gli scherzi. E sostenete che il problema è IT Alert perché viola la vostra privacy? E io, ragazzi, sono praticamente senza più voce, ci siamo fatti delle risate. Ho cercato di rispondere non tanto a voi, lo so che siete persone intelligenti perché mi seguite, quindi lo so, ma specialmente ai complottisti che seguono anche questo canale. Io li ringrazio per seguirmi, ma cercate di aprire la mente nel giusto modo, perché come si dice a volte, ad aprire troppo la mente cade il cervello. Affidatevi a fonti attendibili. Lo so che per voi le fonti attendibili sono tutte sotto i poteri forti, ci stanno corrompendo e tutte queste idee fantasiose. Cos'altro posso dire, ragazzi? Voi cosa ne pensate di IT Alert? Avete mai avuto una discussione con un complottista? Sì, no, parliamo insieme qui sotto nei commenti. Se questo video è stato di vostro interesse o vi ha divertiti, lasciate un bel like per supportarmi, condividete ai vostri amici e iscrivetevi al canale. Spero che sia tutto, ma se volete vi pubblicherò in futuro altre storie, altri commenti di complottisti che non mancheranno anche sotto questo video, sicuramente vedrete. Ah, tra l'altro, siamo quasi a 95.000 iscritti, quindi manca poco, iscrivetevi e grazie, perché questo è un traguardo che solo pochi anni fa per me era letteralmente inimmaginabile. Sono anche su Telegram e su Facebook, trovate i link in descrizione video. E ti pareva che non mi si spegnesse la videocamera così all'improvviso? Sono stati sicuramente i poteri forti. Vabbè, comunque avevo finito. Ragazzi, grazie a tutti per la vostra iscrizione, per il vostro like, per il vostro supporto. Vi saluto e vi do appuntamento al prossimo video, sempre qui su Addicted to Tech. Alla prossima, ciao belli! E grazie ancora.